Ciao a tutti, nel video di oggi Leo indossa di nuovo la sua coroncina per vestire i panni del Royal Lello. In serata, invece, si trasforma in Spider-Man sconfiggendo papà Fedez con i suoi poteri. Vi lascio al video, buona visione. Oh, si vede che è andato a fare lezioni di portamento. Ma che bravo l'ordino. Andiamo a bere il tè con la regina Elisabetta. Oh si qui mio lord. Arriva il Principe Leone dal Ducato di Rozzano. Devi farla pipì? Sì Te la fai amore? Sì Ok Ci siamo quasi È pantera nera amore Le fanno solo Dov'è pantera nera? È lì pantera nera È lì amore Leo vai Spider-Man con i tuoi poteri Bravo Spider-Man batti 5 Vai Spider-Man No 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 Tra poco siamo live su Twitch Siamo in ritardo per colpa della ferri Amici siamo live dalla Tala del Pumerone Ci faccio gli auguri di Natale Regalini e sub stasera E chiacchieriamo un po' Fate i suoi bambini Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!